sono io che mi specchio nelle foto di luisa carcavale pezzi del mio corpo di donna diviso scomposto che si riflettono nel suo obiettivo sensibile mi nascondo dalla calca le mani sulla faccia a non guardare il tempo che mi macina veloce che mi lima le carni cerco il buio la solitudine fuori dalle convenzioni dagli sguardi attaccati alla mia pelle dalle voci che mi tormentano e in silenzio ascolto il canto delle mie vene tese sull'anima rattrappita raccolte intrecciate intorno al mio ventre vuoto al mio sogno di dare vita concentrata sul mio respiro lo sento fluire fuori tiepido e amaro ma non so trattenerlo lo sento mentre mi attraversa di un furore muto e si raffredda nell'aria spessa e incolore mentre una confortevole attesa si adagia piano a strangolare la rabbia un fiore d'arcobaleno assomiglia petali screziati sul limite del suo tempo sospeso ad accogliere un'illusione la rabbia un fiore d'arcobaleno assomiglia petali screziati sul limite del suo tempo sospeso ad la rabbia un fiore d'arcobaleno assomiglia petali screziati sul limite del suo tempo sospeso ad